Sì, sì Io ho il primo tacito modo di mettere al più basso Ho attrezzato le piappe E finito anche dopo un'altra cosa Ecco, ecco l'arco qua Il tiro su di giro No, non te, non te, dicevo che è strutturato Che figo, sembra abbastanza Eh, beh Si vede che il suo ambiente è naturale, cazzo So, ecco, ecco l'arco Sì, è vero